Lazio, l'olà Lazio, l'olà Lazio, l'olà E poi gli sta il calcio d'inizio E se batte Vabbè è importante che siamo entrati No, vai Siamo sulla ciostra Vai, vai Vroom, vroom La motorista Da quanto arriviamo? Dai Griega, non ci bruciamo calorie Vai, vai, innesse la guinta, la guinta, la guinta Pisa su Milans Non finisci più Vroom